Che partita! Sono finito sulla bacio cam! Ho fatto la ola e sono riuscito a fare pipì in un trogolo. Possiamo prenderci un trogolo? Per l'ultima volta no! Miticus! Il tè freddo! Ehi, quello era il mio tè freddo! L'avevo zuccherato come piace a me! Oh! Buck Mitchell! Oh, l'uomo che gioca a baseball! Ti riconosco a malapena senza la tuta addosso. Buonasera, signora. Non ho potuto fare a meno di notarvi mentre vi scambiavate quei baci appassionati stasera. Ah, sì, sì! A quella partita dove hai giocato proprio con i piedi! Beh, purtroppo il mio matrimonio è un casino ambulante. Ah! Io non ne ho mai sentito parlare nei programmi di gossip, né su Blogosfera, né sulla rivista del supermercato! Volevo sapere se potevate darmi qualche consiglio sul matrimonio. E io, in cambio, posso regalarvi l'abbonamento e la maglia della mia squadra. Per tutta la stagione? Così porto i miei amici! Potrei perfino chiudere il fascicolo, Anderson! Homer, posso parlarti in cucina? Certo! Vuol dire che vuole parlarmi in privato. Probabilmente di te, pupone. Papino, non mi pare che il nostro matrimonio sia così rose e fiori da poter dare consulenze agli altri. Ma dai! Abbiamo superato più difficoltà degli ebrei e di Charlie Brown messi insieme. Beh, siamo riusciti a spremere. Un sacco di divertimento dalla vita matrimoniale. E lo penso esattamente come te! Mi fa venire il cocco di blog! Anch'io voglio serenità con tutti i sensi, offrendo roselle e facendo spalletti. Buck Mitchell! Buck, forse possiamo aiutarti. Cominciamo domani. Ehi, Buck! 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 Sono io quello arrapato dello stadio! Ah, c'era un sacco di gente strana stasera allo stadio. Io però mi sono ricordato di te.